Alba Alle prime luci dell'alba, tristezza ci avvolge e vecchie domande si increspano. Precipita verso la catastrofe questa umanità smarrita, sprofonda verso abissi di disperazione, urla di creature nate in un tempo maledetto, gamberi, gecchi, elefanti e bambini incolpevoli, bruciati, affamati, piangenti. L'angoscia si leva sull'orizzonte, speranze evaporano come rugiada, un'altra era dei dinosauri ed estinzioni di massa, prima che nuova vita si evolva e rifiorisca. Accettare l'impermanenza, spazzar via i timori e abbracciare questo giro di ruota ci darà forza, aiuterà a proteggere ciò che amiamo. Oltre l'orizzonte del dolce pianeta sfasciato si intravedono innumerevoli galassie, universi, esistenze e si può sfiorare quest'ignoranza prodigiosa. Non capire la vita, aver paura di perderla. La vita, aver paura di perderla.